Benvenuto Don Altobello Caro Mosca Io sono molto onorato Don Altobello Che voi avete fatto tutto a stasciato da polermo per venermi a trovare Ehi, ufficerizzo, è cresciuto Mi è passato di tempo da quando abbiamo convenato Sì, insomma, fatto a fare insieme Voi siete il mio asso nella manica, come si dice in America Io ho una spina nel fianco E voi ma potete li vari Solo una spina È una cosa pericolosa Un uomo potente E voi dovete stare molto attento Ditemi qual è un fatto E io faccio un mio prezzo Che pane Mio, olio d'oliva Veggine, solo quello siciliano mi piace A nostra salute Alla loro morte Grazie a tutti Grazie a tutti